Grazie Non ho detto niente Non ho fatto Non lo puoi dire Eh? Lo puoi dire Non puoi dire come David Stubb Cazzo se Non lo puoi dire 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 Ma non lo puoi dire Ma le hai visto? Che arrivavano alle 8.30 Ma si Due barbonze ci aspetti Mettila, mettila Alberto Vai giunta E gol Baccholo Baccholo Due Sì Sì Mè Chi Ja Mè Mè Però, se lui è finito che prendeva. È perfullo, per fronte! Ma è finito! Però, se lui è finito che prendeva. Quanto è pratico! Questo era Porgè. hai capito il gioco? la squadra di Mannino contro il Lugano 5-2 Taxi Soldi Regio Ma si, però si va a punto di prendere la parola. Non si può ancora mettere i metri lì Non si può ancora mettere i metri